Da pripiat la contemplazione investe il fiore, il divenire pianta a cominciare dai dicotiledoni nel buio, affonda nel terreno la creatura. Dalle mani bucate filtra il sangue della terra. Si partono dal corpo le radici bianche, trasparenti sul cominciare timide, non ha bisogno di stare a testa in giù, si nerpica nel sottosuolo. Ardita, senza paura del buio, l'odore della terra è profumo inebriante, le dà la forza della risalita. Immagina la fabbrica della foglia, intravede il lavorio di ogni cellula che si allarga, si espande, si raddoppia, l'accrescimento silente della pagina si estende e si sviluppa in altezza micron su micron, istante per istante. La gloria è fuoriuscita dal non la pagina la accarezza accarezza il colore che si deposita a partire dal nucleo centrale se lo scuoti vola via e tu non scuotere un altro giorno si annuncia schiarisce gli orizzonti proclama la nascita la creatura si veste e si avventura tra le falde e si inerpica le zampette non scivolano più il velluto non fa più paura, nella tela di sacco, la scorza dell'albero è il miglior pavimento, con le unghie si aggrappa senza bucare superfici, senza cadere. Si avvolge nella gloria, parla di aurore rosate, il giallo Napoli la investe al mattino, fino a sera ne conserva traccia, riposa qualche volta nel dolore. Vuole trasferirsi a Pripyat, paradiso di isotopi del Cesio, rinascere tra i fossili preistorici di fabbriche. Lavorio cellulare si dipana, bave d'inchiostro in tesse mondi, cellule nascoste nella pagina verde, il plutonio non ne impedisce il corso, celeste incontro di protoni, moti braumiani che tengono l'oscillazione del tutto. Le creature estremofile perdurano, come uno scarafaggio, come il Deinococcus radiodurans. L'ostinazione è solo apparente. Schematismo latente domina riassemblaggi cromosomici, ricostituzioni nucleari, miracoli macchinali. estremofili danzano i ballerini di Mer Cunningham tra gli alberi della foresta rossa. Non più riconoscono l'orizzonte. degli accadimenti.